Ciao, che ci fai lì? Aspetto sabato E perché? Il mio papà mi viene a prendere Però non è sabato oggi Oddi qua fuori! Il signor Mathieu, il vostro nuovo sorvegliante Disegnerà il primo di voi da punire Tu hai proprio una gran faccia da stronzo Tenga bene a mente questo nome Mourage Faccia d'angelo ma col diavolo in corpo Non si fidi di lui Dammi qua! Ridatemela! Datemi quella roba Problemi, Mathieu? No, niente È della musica Per farne che? Un coro Io non ne so le canzoni Non fa niente, te ne insegnerò io C'è da lavorarci ma hai una bella voce da baritono Una voce da cosa? Da baritono non è un insulto Hai visto Mourage? Abbiamo un vero coro Io me ne frego A partire da domani Partecipazione obbligatoria al coro Bisogna farlo uscire da questo collegio Trovargli una scuola di musica Potrebbe entrare al conservatorio di Lione Io lo seguirò così non prenderà cattive abitudini Percepisco negli sguardi dei miei ragazzi Il desiderio di libertà Di costruirsi capanna in cima agli alberi Il non poterlo fare li rende tristi Non ho detto a tua madre che eri in punizione Ma che eri dal dentista Non tradirmi Non mi piacciono i suoi modi Ho l'impressione che a lei non piaccia niente, signor direttore Silenzio! Li faccia stacere! Silenzio! getupimi all' Panzo go! impon telefoon che ball 川 europe wh Scott